Settima e conclusiva corsa dall'Arcoveggio, un miglio, una condizionata che vede al via 9 concorrenti. Lo schieramento: 1 Ulisse 3B, 2 Urien Horse, 3 Vincent Moon, 4 Seduttore Park, 5 Upper FKS, 6 Ultimo Dalvio, seconda linea 7 Eurasia Tab, 8 Vortice Leo, 9 Van Helsing. Il cambio di guida su Eurasia Tab, Giorgio Cassani in luogo di Marco Volpato. Favori netti per Seduttore Park in chiusura, 1,71 la quota per il numero 4 di Igor Guasti. Alternativa principale Ulisse 3B numero 1, macchina che accelera. Partiti con Seduttore Park veloce, all'esterno anche Upper FKS che prova a ricavarsi posto alla corda, ma serra sotto Ulisse 3B. E rimane all'esterno così Upper FKS. Dopo 200 metri in 14,3 prova a ripiegare in terza posizione, riesce nell'intento. E così dopo 300 metri di gara in vantaggio Seduttore su Ulisse 3B, terza posizione alla corda per Upper FKS, poi Urien Horse, ancora Eurasia Tab, via via gli altri. Cavalli ora al completamento dei 600 con situazione tattica invariata. Seduttore Park leader, Ulisse 3B in seconda posizione, poi Upper FKS, ancora Urien Horse, quindi Eurasia Tab all'esterno. Ha mosso ora Urien Horse. Urien Horse avanza con decisione dopo 800 metri completati in 1 minuto e 4 decimi. Sopraggiunge la curva. Urien Horse, i problemi anche per Urien Horse che si getta di galoppo. Il chilometro intanto completato in 1:15,3. Numero 2 Urien Horse sostenuta, quella imposta dal leader Seduttore Park. In terza posizione rimane Upper FKS, avanti ai rivali 400 alla conclusione. Ancora un parziale svelto, 14,4 per il leader che ha in schiena Ulisse 3B, poi Upper FKS, ancora Vincent Moon. Completamento della curva finale, ingresso in addirittura d'arrivo. In vantaggio si presenta Seduttore Park, Ulisse 3B in seconda posizione, poi Upper FKS. Ci prova all'interno ora Ulisse 3B, Seduttore si difende, ma prova ancora Ulisse, finale con Seduttore che sul palo dovrebbe aver mantenuto qualcosa, ma da rivedere naturalmente. Doppio 29,3 a chiudere, 1,14,1 per chi vince. Seduttore Park dal nostro punto di osservazione riesce forse a mantenere ancora un minimo di vantaggio sul traguardo. Secondo posto quindi dovrebbe essere per Ulisse 3B, mentre al terzo rimane Upper FKS. Andiamo a rivedere l'arrivo ora sì, dovrebbe essere proprio Seduttore Park aver salvato qualcosa da Ulisse 3B che finisce comunque molto molto vicino. Terzo posto per Upper FKS, aspettiamo naturalmente la conferma dell'arrivo. Ed è tutto per questo convegno di corse dall'ippodromo Arcoveggio. L'appuntamento è per giovedì prossimo, 17 ottobre.